14ª edizione di Nuotiamo Insieme a Caorle, qualche numero per inquadrare questa manifestazione. Una manifestazione che quest'anno ha toccato la cifra record di quasi 900 iscritti distribuiti fra le gare in programma fra la mattina e il pomeriggio, nelle distanze promozionali dei 600 e dei 1500 metri aperte a tutti, anche i giovani del settore preagonistico e ai disabili delle diverse categorie delle diverse federazioni, oltre agli atleti agonisti e agli atleti master nelle gare ufficiali dei 3.000, dei 5.000 e 10.000 metri. Una manifestazione dai grandi numeri che è veramente unica nel suo genere in Italia. Assolutamente unica, come unica la formula con cui nasce, nata con lo spirito di mettere tutti insieme gli atleti delle diverse categorie, delle diverse situazioni, quindi avere che nuotano insieme, non separati, gli atleti delle federazioni disabili e gli atleti della Federazione Italiana Nuoto. È anche una giornata di festa che si festeggia qua in spiaggia col supporto di tanti partner, di tante strutture di volontari che supportano la manifestazione. Che valore ha questa manifestazione per la Federazione Italiana del Nuoto e per tutto il movimento del nuoto veneto? È diventato uno stimolo per tutto il movimento di nuoto in acque libere e per far sì che anche coloro che nuotano in piscine prolunghino la loro attività sportiva, la loro stagione agonistica anche col nuoto in mare, come occasione anche di visibilità con i turisti, con tutta la gente che è qui a Caorle a godersi le vacanze, vede tutti questi nuotatori che vanno insieme. È un'occasione di promozione per lo sport e per il nuoto nel nostro caso assolutamente eccezionale. Allora, 14° Nuotiamo Insieme a Caorle, ma come nasce questa manifestazione? Abbiamo trovato il posto ideale in Caorle, per cui abbiamo iniziato con un gruppo di master, che la prima manifestazione erano circa 80, dopo 2 anni abbiamo inserito la disabilità, cioè un ragazzo disabile che partecipava alle manifestazioni degli Special Olympics, abbiamo collaudato con lui la validità del percorso. Dal 4º anno in poi abbiamo inserito tutta una serie di ragazzi disabili mentali e fisici, per cui non abbiamo più diviso la manifestazione in master e disabilità, ma l'abbiamo chiamata Nuotiamo Insieme, proprio perché deve raggruppare un gruppo di atleti che viene a Caorle per fare sport ma anche per divertirsi. Voi siete la manifestazione di nuoto in acque libere più grande d'Italia, alla fine la più partecipata. Vi sentite di fare un appello, di lanciare un messaggio? Ma il messaggio che lanciamo è sempre quello: noi siamo qua, chi ha piacere partecipare e divertirsi, noi siamo disponibili ad accoglierlo.